La notizia shock dei 700 esuberi annunciati dalla Safilo dopo l'approvazione del pesante piano di ristrutturazione quinquennale ha fatto subito scattare la mobilitazione a livello regionale. A rischio sono 400 dipendenti della sede di Longarone, 50 del quartier generale di Padova e la chiusura dello stabilimento di Martignacco a Udine, dove lavorano 250 persone. I sindacati hanno annunciato lo stato di agitazione con il blocco degli straordinari. Assemblee in tutte le sedi Safilo del Veneto, lavoratori in stato di agitazione, si va allo sciopero previsto per venerdì 13 dicembre. Dopodiché noi siamo per chiedere immediatamente un tavolo alla Regione del Veneto perché vorremmo mettere in campo le politiche attive del lavoro per attutire sostanzialmente la possibilità di licenziamenti. La decisione dell'azienda, fondata da Guglielmo Tabacchi nel 1934 e oggi gestita dal fondo olandese HAL, arriva dopo la perdita delle licenze del lusso LVMH, le Griff Dior e Louis Vuitton e nonostante invece l'accordo appena siglato con Marc Jacobs. Il rinnovo con Kering salva invece almeno fino al 2023 la sede di Santa Maria di Sala. L'emorragia di lavoratori dunque sarà pagata unicamente dall'Italia. La di Safilo, Angelo Trocchi, ha confermato che non verranno toccati 3.000 dipendenti che lavorano all'estero. Questa è la notizia ancora più sconvolgente perché appunto mentre Safilo appunto fa investimenti, acquisisce una nuova licenza e fa volare il titolo in borsa, fa pagare questa scelta invece ai lavoratori che perdono il posto di lavoro. Questa cosa a noi non piace, non siamo d'accordo e vogliamo sostanzialmente mettere in atto tutte le possibili iniziative per salvaguardare ogni singolo posto. Mentre i sindacati preparano lo sciopero e i picchetti all'esterno in tutte le sedi venete, l'amministratore delegato Trocchia si rifiuta di dare indicazioni sulle misure che lo storico gruppo dell'occhialeria intende mettere sul tavolo nel negoziato con i sindacati per attutire l'impatto sociale dei tagli. Dovremmo ridurre ovviamente il numero dei licenziamenti e ragionare con la Regione e con le province interessate rispetto a come eventuali esuberi possono essere ricollocati dentro il distretto dell'occhialeria.